bravo, perfetto, bravissimo, bravissimo, perfetto, arrivati tutti quanti in tempo, bravo, perfetti ragazzi, bravi, curate il movimento, bravi, perfetto, parte la seconda lì, sincronizzati, non può arrivare uno prima e uno dopo, bravo, bravo, perfetti ragazzi, guarda la palla, guarda sempre la palla che è formata dalla bandierina, bravo, e parte la seconda, bravo, perfetto, bravissimo, bravissimo, cura bene l'assetto del corpo, bravo, e gli appoggi, fondamentale però, bravissimo, perfetto ragazzi, sincronismo e sincronismo al millesimo, bravo, bravi, bravi, perfetto, guarda la palla, bravo, guarda sempre la palla che è formata dalla bandierina, uguale, simula, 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 Luca simula, bravo, bravo, guarda sempre, bravo, perfetto, scappa, bravo, guarda, bravissimi ragazzi, perfetto, vai, guarda sempre, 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 guard Grazie a tutti